TURDUS MERULA Ci si chiamava per fischi in via, rispondeva il silenzio. Non manteneva il segreto e raccontava di sé quello che sa. Tutti, qui, sapevano ciò che non finge di ricordare. Le foglie anche rimemorano. Certo, mi avevano dato del merlo, ho ingoiato di tutto. Si era scontata da tempo anche la semplicità. Dopo, la voce è rimasta senza ali. Ero ingenuo, fin troppo. Corvi ci passano avanti e si rammaricano.